Buongiorno da Taglio di Po, finalmente zona gialla, finalmente i bar possono riaprire con tutti i limiti che hanno appunto imposto. Tra l'altro sta cominciando a piovere, quindi non è decisamente una giornata giusta per aprire, però si dice sposa bagnata, sposa fortunata. Andiamo a sentire proprio qua a Taglio di Po, questa cittadina del Basso Polesine, cosa ne pensano un po' di ristoratori, specialmente baristi. Andiamo. Berto Marziano, 32 anni, il bar centrale di Taglio di Po. E anche lei cosa ne pensa di questa riapertura? Una riapertura veramente schifosa, peggio dell'altra volta che eravamo in giallo, perché questo non è in giallo, questo è in giallo arancione quasi rosso, perché dentro non si può entrare. Abbiamo rinnovato il locale e stiamo qua a guardarci perché dentro non viene nessuno. E i clienti che sono fuori, guardi, adesso sono 2 o 3 persone e basta. Questo qua è l'ora di sera, sì e no, che avrò fatto 40 euro di incasso. Altro bar centrale, com'è andata stamattina di Tana Libera Tutti? Tutto bene. La gente ha rispettato le regole? Certo, sì. E voi ristoratori contenti o no? Sì, dai, diciamo un po' di meglio perché comunque c'è la gente anche più contenta che finalmente può stare anche un po' seduta al tavolo, consumare con tranquillità e è stata abbastanza una bella esperienza. Paolo Zanellato, bar Metropolitan a Taglio di Po. Primo giorno di Tana Libera Tutti, com'è andata? Diciamo abbastanza bene, dai, la gente ha dato una bella risposta, si vede che siamo un po' tutti stufi di stare in casa segregati, anche se è giusto visto che c'è questa emergenza Covid, comunque una bella risposta dal pubblico e i clienti sono venuti, hanno rispettato le regole, siamo un po' tutti ancora sul chi va là perché non sappiamo benissimo quelli che sono le direttive da rispettare, però un po' alla volta ne veniamo a capo, dai. È stato un mese duro o sbaglio? È stato un anno duro, è stato più di un anno duro in realtà, però speriamo bene che rispettando le regole ne usciamo un po' alla volta, dai. Speriamo di aprire del tutto prima possibile.